di lanciare da 15, 2 e mezzo, 15 15, 2 e mezzo, 15 concept, trabucco, dischietto per salire e aneco ok, vado? vado, 10 secondi 5, 3, 2, 1, vai 5, 3, 2, 1, vai 6, 2, 1, vai 6, 2, 1, vai piccolo, piccolo bene Olli, brava e non ci sei potrei prendere una giornata domani faccio una giornata da 10, se ne sto poi scappo buona brava oggi bravissima bravissima una pizza uno due dai dai vai tre quattro brava sei calcetto calcetto andiamo orli sette otto nove dieci undici dodici quattro minuti eh tredici quattordici quattro e quaranta quattro e cinquanta quattro e cinquanta eh gira se puoi va bene così brava brava uno brava va bene va bene 5 e 16 brava brava due bravissima brava oggi cinque cinque trentacinque io li facevo a starlo cinque cinquanta tre brava quattro sei e venti brava brava cinque no aspetta sarà ancora un minuto sarà ancora un minuto e si spegne e si spegne e si spegne no quello non devo toccare sette zero cinque diamo orli dai sei sette venti sette venti voglio andare a zerare vai a zerare sette brava brava otto minuti adesso ho lì stai e vuoi vitt vitt Vai Olli bene così Bravissimo 9.20 5.20 5 alla fine Olly Brava Olly Brava Olly Bravissima Olly, così eh 10 e 40 5 6 Bravissima Olly Dai, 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 dai 7 8 11 minuti Olly, dai Andiamo Olly, dai 11 e 15, dai Ancora 7 Sì, scusami 9 Stavo 15 10 11 No, l'avrei fatto anche peggio Dai Olly, dai, dai, dai La nostra vecchia fruttissima Andiamo Olly Dai Olly, forza 12 Brava Dai, andiamo 13, 12 minuti 14 Brava Olly Bravissima Vola 12 e 20 12 e 30 40 40 Dai, eh Sì Andiamo 1 Bravissima 13 minuti 13 e 10 Andiamo Brava 2 Bravissima 1 e 30 Alla fine Sai che Li ho fatti senza paracalli Senza niente Li vengono 3 mila volte Li ho fatti con i paracalli E i corsi Non ce l'usci E Senza paracalli Quindi Quindi Ho già Ricolato Pizzi Perdo Subito Quando li hai fatti Mi riservi Guardate un po' Ho fatto un po' Spara Brava Brava 3 Brava Un minuto Olly Dai, dai, dai Scanna Tigre Scanna Scanna Vecchia Scanna 14 e 10 Dai Dai Brava 4 Buono Dai Olly 35 30 secondi Dai, dai Dai che ce ne sta ancora uno Dai, dai, dai Dai, dai, dai 20 secondi Olly Dai Vai, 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 vai Bravissima Brava Brava 3 2 1 Saluta Saluta Morra Gravissima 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 Gravissima